Musica Musica Dovevamo darcela a gambe, filarcela dal retro Ehi tu, io non scappo da nessuno, bestia o altro Non serve a nulla litigare Non attraverseremmo le terre selvagge senza l'aiuto di Beorn Saremmo catturati prima di arrivare alla foresta Bilbo, ecco di qua Ora, questo richiederà una gestione delicata Dobbiamo agire con molta prudenza L'ultima persona che lo ha spaventato è stata ridotta a Branderi Io andrò per primo e, ah Bilbo, tu vieni con me Ah, e... è una buona idea? Sì, voi altri invece restate qui e non comparite fino al mio segnale Bene, aspettiamo il segnale E niente mossa improvvise o rumori forti E non state gli addosso D'accordo E uscite solamente in coppia Oh, eh, cosa... no, anzi, Bombur Tu vali per due, perciò uscirai da solo E ricordate, aspettate il segnale Il segnale, giusto? Il segnale, sì E... quale sarebbe il segnale? Ehm... Ehm... Sei agitato? Agitato Agitato? Che sciocchezza Buongiorno Buongiorno Chi sei tu? Sono Gandalf Gandalf il grigio Ma hai sentito nominare? Sono un mago Avrai sentito parlare del mio collega Rada Gastilbruno Risiede al... confine sud di Bosco Atro Che cosa vuoi? Beh, semplicemente ringraziarti per la tua ospitalità Avrai notato che abbiamo trovato riparo nel tuo alloggio qui, Risera Ehm... Chi è questo piccoletto? Oh, beh, lui è... sarebbe Mastro Beggis della Contea Ah... Non è un nano, vero? Ma no! No, lui è un Hobbit Di buona famiglia e di impeccabile reputazione Un mezzuomo è un mago Come mai siete qui? Oh, beh, il fatto è che abbiamo avuto una brutta esperienza Con gli orchi sulle montagne Perché vi siete avvicinati agli orchi? Che stupida cosa ha da fare Hai assolutamente ragione Eccolo, via, via, via Nohaling e Baling Eh, eh, devo confessare che... Parecchi del nostro gruppo sono in effetti... Nani Tu chiami due... Parecchi? Eh, ora che la metti così Loro... Eh... Sì, sì, loro potrebbero essere più di due Via, via Aspettiamo Oh, ecco altri della nostra... Allegra truppa E tu chiami sei una truppa? Ah, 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 ah Cosa siete? Circo ambulante Via, via, via Dori e Ori Al tuo servizio Non voglio il vostro servizio Assolutamente comprensibile Via, via Oh, c'è loro Oh, figli e chili Me ne ero dimenticato Sì Oh, eh, ben Nori, Bofur, Bifur e... Bohombur Non c'è altro? Ce ne sono ancora